Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Io sono Wolf Power e questo qua è il secondo episodio di Subway Surf. Adesso dobbiamo aspettare che si fa il caricamento. Come abbiamo messo nello scorso episodio, avevamo sbloccato alla femmina, a lei. E io ho fatto un po' di partite offline e ho guadagnato un po' di soldi. E in questo episodio faremo pure un po' di spacchettamenti forse. Vabbè, ora vi lascio il video. Vai, cominciamo. Poi ditemi anche che tipo di gameplay volete che io faccia sul telefono, sulla Wii, sulla PlayStation. Ditemi quello che volete che io ve li provo a portare. Come sul telefono avete chiesto una grafica migliore, eccola qui. Sulla Wii una grafica migliore e ve l'ho portata. Dove mi avete chiesto, io sono riuscito a portare la più migliore di migliore anche parole che strano. Meglio che sono riuscito a portare, ho fatto il meglio, solo il meglio che sono riuscito a fare vi ho portato. Poi io per questi video ci metto l'impegno, perciò per questo video possiamo provare a raggiungere i 5 like, visto che sono riuscito a fare una grafica migliore, più bella. 5 like, che ne dite? Va bene 5 like? Voglio arrivare a 5 o 3 like per questo video. Voi vedete voi. Scrivetemi questo nei commenti. Però se vedete i miei video e non siete iscritti, iscrivetevi. Ho appena completato una missione sbattendo un Bowman. Vedete i miei video però non siete iscritti, iscrivetevi se vi piacciono. E lasciate like se i miei video vi piacciono. Aia. Taga taga da. Io sono ancora vivo, chi ha detto che sono morto? Io sono vivo. Qualcuno ha scritto un altro messaggio. Io mi ricordo nello scorso episodio in cui dove stavo giocando di colpo mi arrivò un messaggio, me lo elimino senza guardare nemmeno che messaggio era. Poi nel video lo sono andato a leggere che messaggio era, un messaggio che non c'avevo abbastanza, che non è che un messaggio importante. Siamo morti. 1500 monete. Un'altra partita. Vai. Stavolta cerco di superare il mio record. Tanto però prima devo fare una cosa. La mia ok. Ma non la, no, non la volevo, sta qua mi fa imballare. Questa qua mi fa andare veloce, poi non riesco a giocare, quando scappa già per sé, poi si prendo questo, non riesco a giocare più. Non so dove prendo. Volevi schiacciarmi, volevi farmi cadere, volevi che io non ti prendevo, volevi farmi cadere, volevi che io me ne cadevo, volevi che non riuscivo a prendere le monete, e volevi che me ne cadevo, volevi che non riuscivo, oh cacchio, mamma mia, volevi e volevi che io me ne cadevo e vola! Volevi, mi ha fatto cadere. Ah, scarpino, pigli scarpino, pigli scarpino. Ah, la mia, mi ce l'ho fatta. Jumpy tech. So, jumpy. Oh, pofiero. No, io non sono voi.
sono morto. Mamma mia, sono troppo bravo. Vabbè. Volevi ingapparmi? Io c'ho bomba. E volevi ingapparmi? Non mi piace ingappare, poi sono troppo veloce. Però sono femmina, non devo riportare in femminile. Il mio personaggio è femmina, non devo riportare in femminile. Solo che in realtà sono maschio. Questa cosa è un po' strana. Volevi? No, le monete. Ma che tu vai a città ti si è fatto incappare? Guarda, fum. No, sono malato, sono scemo. Perché lo... Ok, è meglio così. Ti sta bene. Quando si mirano, io non posso comprarmi qualcosa. No, non hai di pochi scarpe. A vedere, quando si mira, 40.000. Mi scrive messaggi su WhatsApp. Ma sta facendo un ballo il telefono. Mamma. Aspettate un attimo che vado su WhatsApp. Stoppo un attimo il video. Anzi, faccio vedere pure a voi. Come un rosso scemo. Michele, guarda che sto registrando. Non scrivere. Oh, non mi rovinare il video. Che poi. Michele, guarda che io sto registrando, non mi rovinare il video. Comunque si chiama AZ Screen Recorder Non Rot. Questo si chiama, non mi rovinare il video che sto registrando. Che palle. Io stoppo vedi. Ho ripreso perché quel coglione di mio cugino Slime scriveva che voleva, come si chiamava questa applicazione. Mi ha rovinato quasi tutto il video. Comunque stiamo vedendo qua, 12.000, 30.000, 12.000, no 120.000. Quindi guarda che costa di meno se tu 7.000, ma da cattata. Tra poco ti compro. No, pubblicità di sto, ci sta benedetto. Vabbè, io continuiamo, va, ci compriamo quel personaggio, così andiamo ad andare avanti. Salti, volevi, c'è già bomba, ma se c'è bomba, non tutto, comincia, non mi riuscirà mai più a recuperare. Non l'ho preso. Aspettate un attimo che mi chiamano. Chi è? Che c'è? A casa. E quando è che ti questa? Ok, abbiamo finito di parlare, era mio nonno. Poi riprendiamo. E sono morto. Vabbè, non fa niente. Beh, il nostro obiettivo di oggi è riuscire a fare questa moneta. Sì. Stiamo prendendo. Cosa ho trovato? No, stavolta non mi fare. Opla, lo prendiamo. E riprendo il zomba. Ok. Oh, un'altra. Opla. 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 Op. Opla. Oh, no. Oh, no, mamma mia. No, sono caduto, vabbè. Devo rimanere qua.
Ho zoomato immagine mentre morivo. Vai, ora passiamo subito alla seconda partita. Alla seconda, quando erano tuffati. Vabbè, vai, continuiamo con quest'altra partita. Oppola, oppola. Vai. Opla. Oh no. Aprite. Oh, sono morto. La borsa? La borsa? Potevi dirti che io stavo registrando. Ok, abbiamo ripreso cena stanco per cui mi hanno costretto a uscire. Vabbè, ci ritroviamo dentro, secondo 3-2 secondi. Ok, ci siamo ritrovati qua. Vai, continuiamo. Vai. Gaplo. Gaplo. E volevi che io sbattevo. E volevo. Guarda qua, volevi il suo primo, volevati che non usciva fuori. Hopla. Va bene, quando monete tra poco. Questa partita mi riesco a fare le monete abbastanza per arrivare a 7000, guardate un maestro. Si allena duramente, una flessione, 2 flessioni, 3 flessioni. Poi, passa attraverso i muri, ho visto che sono passato attraverso il muro, senza sentire niente. Corre ancora più veloce. Poi passa sotto gli ostacoli che li intracciano, poi ci passa anche sopra. Poi salta da un camion in corsa all'altro. Poi frega le monete. Poi frega le altre monete. Poi fa così. Poi aumenta ancora di più la sua velocità per diventare super veloce e rubare le monete. Dopo salta sugli altri camion per rubarsi le altre monete ancora più velocemente, però poi muore. Ok. Ok, siamo pronti a comprare a luci. Sì. Io faccio una partita con lei e poi il video potrebbe anche terminare qui. Vai, Lucy, corri, Lucy, ho potuto. Tutto che zoom. Ci sono uscito ma aspetta. Vabbè, il video lo faccio finire qui prima che mi inizi a esitare davvero. Vabbè, fine video.